La vendetta sta arrivando. Ogni volta che sistemiamo un nemico ne creiamo altri due. L'amore è veleno, un dolce veleno certo, ma che comunque uccide. Chiunque dica io sono il re non è un vero re. Mi assicurerò che tu lo capisca quando avrò vinto questa guerra per te. La notte è oscura e piena di terrori. Possono vivere nel mio nuovo mondo o possono morire nel loro vecchio. Odoro.